Comitel ricerca un programmatore per ampliamento organico. Luogo di lavoro Pordenone. Titolo di studio in ambito informatico. Buona conoscenza gestione database. Dimestichezza con linguaggi di programmazione, in particolare linguaggio C, Java, JavaScript, PHP. Per candidature inviare curriculum a info@mediatriveneto.com oppure telefonare allo 0434 31 63 25. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Ecco, prendiamo al volo proprio adesso la dichiarazione del sindaco di Monfalcone, Anna Maria Cisint, per quanto riguarda la situazione che si è verificata con il blackout elettrico che ha tenuto praticamente al buio l'intera zona fino a pochi minuti fa. La situazione qual è, signor sindaco? È stata una giornata allucinante perché da ieri sera e in particolare da questa mattina alle 9:36 sono saltate le 4 centraline interrate di media tensione che riforniscono l'energia alle 52 centraline che poi forniscono la bassa tensione a tutte le utenze. Pensi che intorno a mezzogiorno 10.000 utenze erano scollegate. Sono arrivati hanno aperto 4 cantieri, 15 operai. È assurda la motivazione, a mio avviso, che è stata data, nel senso che le quattro linee interrate si sono guastate a causa del grande caldo, il quale non mi risulta che arrivi solamente nel 2022, che arrivi solamente a luglio, ma è una cosa costante. Quindi la città è in ginocchio oggi. Non solo Monfalcone, devo dire che ci sono stati dei problemi a 1.000 utenze di Staranzano e a 200 di Ronchi. Ci sono operatori commerciali che non hanno lavorato, hanno buttato via mozzarelle, latte, pizze, hanno buttato via torte, gelati, persone che oggi non hanno incassato e che hanno avuto dei danni considerevoli alle loro attività. Senza contare il problema di tutti i privati cittadini che hanno una necessità anche di essere rispettati nei loro acquisti. C'è chi ha fatto la spesa del mese, ha messo nei congelatori, ha buttato via tutto e voglio dire, non è una questione banale. Per fortuna abbiamo gestito bene con i gruppi di continuità la casa di riposo, so che non ci sono stati problemi in azienda sanitaria al San Polo, però abbiamo avuto una serie di questioni molto anche complesse per le quali siamo intervenuti con tutta la nostra polizia locale, ad esempio a gestire i semafori che non funzionavano, certo, in punti nevralgici della città e anche situazioni di persone anziane che sono uscite per andare a prendere il pane dal 6º piano lasciando l'ossigeno in casa e poi si sono trovate a non poter rientrare perché in mancanza di ossigeno e mancanza di ascensore. Chiaro. Quindi una situazione veramente molto difficile. Adesso la situazione è migliorata e pare che una delle 4 linee comunque sia stata risolta, però siccome ciò era avvenuto anche alla 1:15, però dopo alle 14:45 si è rirotta, non sono così tranquilla. Stanno arrivando i power station, che ho imparato a essere dei grandi tir con giganteschi tir con i gruppi elettrogeni di gruppi elettrogeni che potranno nel caso di bisogno essere collegati alla media tensione dove stanno le linee interrate, affinché poi questa possa arrivare alle centraline per la bassa tensione, quindi coprire l'eventuale fabbisogno in caso di rottura. Dovrebbero arrivare per le 8 e abbiamo appuntamento con Enel nel caso in cui si verifichino altri problemi entro domani alle 6:30 per fare il punto, affinché non succeda mai più quello che è successo oggi. Bene, signor Sindaco, noi la ringraziamo per l'intervento e speriamo insomma che la situazione torni al più presto alla normalità. Grazie a voi, arrivederci, grazie.
Comitel ricerca un programmatore per ampliamento organico. Luogo di lavoro Pordenone. Titolo di studio in ambito informatico. Buona conoscenza gestione database. Dimestichezza con linguaggi di programmazione, in particolare linguaggio C, Java, JavaScript, PHP. Per candidature inviare curriculum a info@mediatriveneto.com oppure telefonare allo 0434 31 63 25.